Guardi qua quanto ti sono mai Perla, perla, levati perla, perla, perla E sto? Scusa, no, fuda che sono Ciao, da dietro, un attacco da dietro Sani che era con te, prega, perdone Non ci fosse te Oh, dimmi se ho detto qualcosa perché non guardo Scusa, no, a me, a me, mi pare la mano Siamo acquistando velocità Siamo arruttolando giù Oh, la va se lì da davanti perché Scusa, no, a me, a me, a me Hai fatto il prezzo alle torchiato? Noi incominciamo a incincare Noi incominciamo a incincare Scusa, no, a me, a me, a me Noi incominciamo a incincare Bene ma sarò dura Grazie a tutti.